Uè, Robè, tutto ok? Ehi, sono Andrea. Senti, tieni 5 minuti di tempo. No, volevo sapere se ti hai visto l'ultima puntata pro telefilm ieri sera. Oh, mi hai visto? Robè, bellissimo. Robè, mi hai visto che colpo di scena? No, guarda, chi stanno non teniamo niente da dicere, guarda. Dai, ti ricordo l'anno passato rimanetto un poco male perché fannetto curioso. Avevo fatto che non si capiva perché lo swap era tradito scartellato. Rimanetto. No, ma chi stanno che vuoi dicere, vabbè. Bellissimo. Guarda, il finale perfetto. Come non è venuto? Vabbè, l'hanno acceso lo swap. No, Robè, non cominciamo ogni volta che muore uno non è morto, si è salvato, si è visto chiaramente, Robè. No, Robè, ma tu hai visto un guaglione? Si è messo proprio a distanza ravvicinata. Eh, Robè, l'ha sparato proprio un colpo di pistola dritto al cuore. Si è visto proprio. Come si è salvato, scusa? Combinazione. È combinazione. No, Robè, scusa. Robè, ma neanche che si è visto roba, no? O sopra, stava lungo a terra, in mezzo alla via. E dopo un po' che è passato il camion. E c'è passato per coppa. Scusa, come ha fatto a salvare pure una chiesa? La pigliata di strisce. La pigliata di strisce. Ah, poi, vabbè, ma quando è così... Robè, scusa, ma tu l'hai visto? Ma tu te l'hai visto fino alla fine, Robè? E tu hai visto, scusa, roba che è stata sparata. C'è passato un camion a coppa. O guagliona, l'ha messa in un sacco. E poi l'ha ittata a mare. Che la faccio Ulisse, scusa? No, Robè, si è visto proprio che scendevi in profondità. Ha fatto vedere. Un sacco non si era chiuso buono. Vabbè, Robè. Vabbè, Robè, allora lì secondo te era superato il fatto che l'hanno sparato, che è stato investito in un camion, o se era rapito un sacco, era nuotato, si era mettere in salvo. Chissà così combinato, Robè. Sì, ma è pure zoppo. Vabbè, Robè, ma allora non finisce mai queste cose, secondo te? Sono 20 anni che c'è prima a chi si qua. Sì, ma chi lo zoppo era rimasto, Robè? Sì. Sì, ma l'anno passato ci poteva pure stare, vabbè. O in a bacia, sta per mettere un po' patente il terzo piano. Là ci poteva stare, ma qua proprio è lampante proprio. Vabbè. Lì c'è dei commenti. Lì c'è i commenti, oh, fammi sentire pure a me. Mira la gente che dice. Dici lì, qua. Non abbiamo certezze sulla sua morte. Niente meno. A presto, dici. Fammi sentire. Questo finale lascia intravedere una 21ª stagione. Ma tu lo fai, Robè? No, leggi pure questo. No, leggi... O vuoi leggere solo le cose che ti fanno comodo a te? Dici? Ti stai convincendo, eh? Fammi sentire. L'unica cosa che mi lascia perplesso è il fatto che lo zoppo negli ultimi giorni avesse quella brutta tosse. Per questo motivo è molto difficile che sia sopravvissuto.
Chi sei più scemo di te, Robè? Robè, ma chi secondo te? L'hanno sparato, l'hanno ittata sotto con un camion, l'hanno ittata a mare, ma chi si muore per colpe d'osso? Robè, io non capisco niente dei telefilm. No, Roberto, Robè, allora facciamo così, Robè, basta così, la chiudiamo qua, Robè, facciamo così, se chi sapessero fare la 21ª stagione, te la vedi solo tu, Robè, non parlavo proprio più. No, Robè, perché mi hai scucciato e vedessi sciumità. No, Robè, basta, Roberto. Robè, ciao! Basta così, Robè, ciao! Robè! Poi mi fai sapere tu se ci è passato un male volo sopra. Va bene? Mi informi tu. Ciao Robè, ciao caro. Ciao. Ma c'avevo vizi per essere struzzato.